Giovani, buonasera e ben ritrovati nuovamente sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. Sassuolo Napoli 1-6. Non sto scherzando, 1-6 il giorno dopo. Allora, mi raccomando, il tasto like, il commento e soprattutto tu che guardi il video ma non sei iscritto, non ti costa nulla iscriverti, quindi forza, perché il 70% che guarda questi video non è iscritto al canale, quindi forza, forza, forza. Detto questo, signori, c'è da parlare tanto della partita di ieri sera, perché è stato un Napoli bellissimo, a tratti un Napoli spallettiano, va bene? Però quello che io mi domando è questo qui. Vedo molti youtuber napoletani che dicono nuovamente, insistentemente, siamo tornati, iniziate a tremare, ci riprenderemo il posto in Champions League. Calmi, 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 calmi. Perché quest'anno il Napoli ci ha dato false speranze dall'inizio ad oggi, ci ha dato molte false speranze, quindi per questo io vi dico andiamoci cauti. Abbiamo giocato contro il Sassuolo, la squadra forse è messa peggio in Serie A in questo momento, forse almeno la Salernitana un minimo di gioco ce l'ha, proprio se vogliamo parlare, e il Sassuolo non c'ha nemmeno quello, uno che gioca con 3 soldi, dai, con tutto il rispetto per il ragazzo, però ecco, vedo molti tifosi che dire ora noi con la Juve gliene diamo 5 come l'anno scorso, il Bologna deve iniziare a tremare, l'Atalanta la prendiamo tutti. Calmi, ve ne prego, calmi, perché poi passare dalla parte del ridicolo ci vuole un attimo, quindi andiamoci cauti proprio, coi piedi di piombo, non di piombo, proprio i piedi di piombo, perché diamine, noi abbiamo avuto questo grande risultato 6-1, no? Però dall'altro lato c'era anche il Sassuolo, non c'era uno squadrone tipo, cioè se me lo facevi contro il Cagliari ti dicevo cazzo, è andato in casa del Cagliari e potevi vincere a Cagliari, io questo che vi voglio far capire, a Cagliari potevi vincere, quindi non diciamo fesserie, perché se poi questi famosi 2 punti persi a Cagliari per colpa di Juan Jesus, non Juan Jesus, di Politano, di Simeone, tralasciando questo, questi 2 punti potrebbero essere fondamentali ora, perché tu puoi fare pure 10 gol a partita, però sempre 3 punti picchi. Cioè, rimane la prestazione, questo va detto, perché è stata una prestazione bellissima, che io penso sia la partita più bella del Napoli di quest'anno. Addirittura io ho detto all'intervallo, forse il primo tempo migliore della stagione del Napoli, poi così si è dimostrato anche nel secondo tempo. Però ecco, non vorrei ricascarci, perché già ci sono cascato una volta quando addirittura con Garcia facevamo 2 vittorie, sconfitte, 2 vittorie, sconfitte, 2 vittorie, sconfitte, 2 pareggi, sconfitte, sapete, no? Capite anche voi che la situazione è un po' critica in questo momento in casa Napoli. Poi, la prossima te la giochi con la Juventus. Sappiamo che con la Juventus non è mai una partita semplice. Non so da quanto tempo è che la Juventus non vince a Napoli, quindi occhio anche a questa cosa, cioè, perché poi io vado a rivedere gli almanacchi, cazzi, mazza, che io sono uno che tocca ferro ovunque, no? Comunque, ritornando alla partita di ieri, tralasciando le stronzate, gli almanacchi e via discorrendo, è stato un buonissimo Napoli. La palla andava mossa forse qualcosina più veloce, no? Perché vedi quando 1-2, a regola sarebbe 1-2 via la palla, 1-2 via la palla. Invece si faceva 1-2-3 via. Poi è stato un momento in cui si è fatto 1-2-3-4 e via la palla. 4 tocchi sono tanti. Se vuoi far correre la palla, la devi far correre in modo veloce, tipo come faceva il Napoli l'anno scorso, massimo 2 tocchi e via. Addirittura a volte facevano anche un solo tocco e via discorrendo, e poi andavano in attacco. Quello che mi ha sorpreso maggiormente ieri sera è stato Traoré, perché Traoré ieri sera ha fatto una buonissima partita. E quando io vi dicevo, ma perché dobbiamo far giocare Zelinski che ha già la testa a Milano, e perché non facciamo giocare Traoré
che ha voglia, si deve far vedere, deve essere riscattato perché non vuole ritornare in Premier League secondo me. Ieri Traoré è stato uno dei migliori in campo, senza ombra di dubbio. Nel primo tempo ha sfiorato anche il gol, o 1 o 2 gol, non mi ricordo, sono sincero. Lì la poteva anche dare a Kvara, però la palla gli era arrivata bene, è giusto il tiro lì. Ecco, mi ha sorpreso positivamente Traoré. Speriamo che con la Juventus continui questo trend di Traoré. Col Barcellona era anche entrato bene, cioè il ragazzo si vede che ha voglia, il ragazzo ha molta voglia, a discapito di Zerischi che Wagyu, se no poi deve andare via il prossimo anno. Quindi che motivazione tiene? Dopo che ha vinto uno scudetto, che motivazione tiene? Che motivazione ha dopo che ha vinto uno scudetto, per farvi capire? Ecco, anche Ostigard non mi è dispiaciuto, a parte che abbiamo preso un solo tiro in porta e ci hanno fatto il gol. Gli dice Meret, e io no, Meret no. Questo fa un gol della Madonna ieri, chi dà la colpa a Meret? Vi prego, spegnete la televisione perché non capite niente calcio. Quello è un grandissimo gol. Guardate il giro che prende quella palla, la palla sembra che vada fuori, invece prende il giro, bello, io la colpisce bene bene bene. La cosa che io proprio non riesco a concepire è questa uscita dal basso, che si ostinano a fare le squadre, e anche il Napoli con il Barcellona l'ha rischiata questa uscita dal basso. Ieri il Sassuolo ci ha acchiappato il gol, cioè un Napoli pure stava per acchiappare il gol, ma non è meglio buttare la palla in avanti come bene, come si faceva come si fa in terza categoria, palla su e pedalare, no? Domando. Kvara in grande spolvero, e io lo dissi sul gruppo Telegram, guardate, gioca Mario Rui, occhio a Kvara, io dissi. Occhio a Kvara perché se gioca Mario Rui, Kvara è libero di testa perché sa che Mario Rui gli dà l'appoggio in avanti. Com'è stata la partita di Kvara? Mostruosa. Una partita incredibile di Kvara, una partita incredibile di Kvara Scheglia, non pazziamo proprio. Quindi quando io ti dico che su quella fascia sinistra va fatto qualcosa, è perché andava fatto qualcosa. Anzi, spero di rivederlo contro la Juventus Mario Rui, quindi sono molto curioso. Sono veramente molto curioso di vedere la partita con la Juventus. Politano ha iniziato a fare il Politano, ovvero passa la palla, e questa è già un'ottima cosa, è un'ottimissima cosa. Fa la fase difensiva in modo impeccabile. Ieri addirittura sul 5-1, non mi sbaglio forse. Sul 5-1 va a fare un recupero difensivo quando non ce n'era nemmeno bisogno. Però lì la testa, vedi, la testa, vabbè. Quindi ecco, l'allenatore ti cambia la mente. Io l'ho sempre detto, un buon allenatore ti cambia la mente, e così è stato pure con Politano. Poi vabbè, siamo alla terza partita, ci sta che la prossima giochiamo anche meglio, non lo so, io spero, mi auguro che si ritorni quel Napoli lì spallettiano, 1-2 e via. E Osimhen, che vi ho detto io? Onora la maglia e poi te ne puoi andare. Stai onorando la maglia? Sì, va benissimo così, va benissimo così. Osimhen sta onorando la maglia, quando segni esulta, e questa è la cosa importante, onorare la maglia fino alla fine. Poi vai via, non vai via, però devi onorare la maglia. Ora devi fare rinnamorare la gente di te, visto che c'è stato questo astio fra noi tifosi napoletani e Osimhen. Quindi, caro Victor, grazie, perché stai iniziando finalmente a mettere la capa a posto. Può darsi che questa idea di andare in Premier League ti faccia mettere un po' la testa a posto, ma boh. E che dire, Calzona addirittura sull'1-0 non si è arrabbiato, non ha fatto vedere niente, ha detto calmi, giochiate a pallone, tutto si risolve, e così è stato. Quindi ci vuole anche questo allenatore qui, che tu vai nello spogliatoio e ti carichi pure se stai sul 3-1, altri 3 gol, continuiamo a giocare, non fermiamoci, perché poi a livello psicologico è importantissimo questa vittoria. Ecco, a livello psicologico me ne fotto di chi dice avete vinto contro il Sassuolo 6-1, io me ne sbatto altamente con i cojones, altamente i coglioni me ne sbatto, perché questa è una vittoria che dà morale, che ti può dare rilancio a livello mentale. Poi arriverai in Champions League, non ci arriverai, non me ne frega, però a livello mentale la vittoria di ieri è fondamentale secondo me, e se lo dicono anche i calciatori che tu li trovi e dicono sì, la vittoria è fondamentale per noi perché ora ci dà uno spirito in più per giocare, stiamo ritornando a giocare, stiamo ritornando a fare le cose che facevamo l'anno scorso. Quindi significa che quel modo di allenare di Garcia
dall'inizio non andava bene per questa squadra. Vabbè, quindi non continuare perché poi c'è stato pure il napolista addirittura, la media di Garcia ci poteva portare in Champions League. Dove? Dove Garcia? Dove? Voglio, Garcia ha già fatto troppi danni, non continuate a dominarlo. Comunque, detto questo, iscriviti al canale, tasto like, commenti, iscrizione, fate tutto voi, già lo sapete. Sempre e comunque Forza Napoli. Ciao!